Un ritorno, un grande ritorno allo sfogatoio. Scolatoio, lui dice scolatoio. Lo scolatoio di Peter Pan ritorna al telefono con noi questa sera. Sì. Il prosindaco di Treviso, Gentilini. Buonasera. Io sono lo sceriffo Gentilini, non il sindaco. Il prosindaco, onestamente il prosindaco. Sì, sono prosindaco per la legge, ma per i cittadini io sono il sindaco, sì, lo sappiamo, Gentilini. lo sappiamo. Va bene, sceriffo, come sta? Tutto bene? E voi come state, ragazzi? Sì, io sa che sto bene, io sono trevigiano puro sangue, Perché Fedro. mi guardi, scusa? Pura razza piave. Sì, sono pura razza piave. io. Prosindaco, c'ho la residenza a Carbonera, sono quasi veneto anche io, Diciamo che tu sei stato integrato. Integrato, prosindaco. Non sei proprio della razza piave. Non mi faccia sentire un extracomunitario, la prego. Cosa ne pensa dei romani, sceriffo? Diciamo che i romani io li amo. Sì, lo sappiamo. Amo soprattutto quelli di i romani di 2000 anni fa, lo sappiamo. con il grande impero romano. Lo sappiamo. Prosindaco, veniamo tutti da là alla fine, Diciamo, quanti anni hai tu, Pedro? Ne faccio 41, prosindaco. Allora non ti amo. No, non mi ami, prosindaco. Non sei di 2000 anni fa, ragiona anche lui. Ho capito. Sì, sto applicando il Vangelo secondo Gentilini. Bravo sceriffo. Ma che bravo sceriffo, non esiste il Vangelo. Ma sono contenti i trevigiani dello sceriffo? Ma siamo anche? sicuri? Ma certo. Sono non contenti, entusiasti. Sono contentissimi dello sceriffo d'Italia. Mamma. Sceriffo, io continuo a chiamarla sceriffo, Sì, è così che mi chiamano i miei cittadini. Gli unici che non sono molto contenti di lei, devo dire che sono un po' gli omosessuali. Hanno ragione. I culatoni! No, hanno ragione. Si dice omosessuali, prosindaco, e non hanno fatto niente di male. Diciamo che ho dato ordinanza di fare pulizia etnica di tutti i culatoni qui a Treviso. No, sceriffo, non puoi esagerare. Ce ne sono un sacco, Qui gli uomini trevigiani sono fatti e progettati per procreare con le donne padane della razza piave. Guardi che sono gnocche anche le meridionali, prosindaco. Diciamo che la mentalità è un po' diversa. Vabbè, però le bocce sono bocce alla fine, o no? Sì, ma non sono come le nostre bellezze della marca gioiosa. Certo. Sceriffo, lei è mai andato con una donna non della razza Ma stiamo scherzando? Io sono soltanto per le donne doc di Treviso. Tu capio? Le donne che bevono il prosecco. Basta che siano padane, siano della razza piave. Sceriffo, per finire un messaggio a tutti gli ascoltatori. Lei sa come si chiama il nostro programma, no? Ma certo, è lo scolatoio di Radio Peter Pan. Lo sfogatoio. Lo imparerà prima o dopo. Un messaggio a tutte le donne in ascolto che l'ammirano, dai. A tutte le donne diciamo che devono procreare con gli uomini di razza piave e fare tanti bambini che poi vengano su istruiti. E io non trombo più. Vengano su con la legge nel sangue, l'ordine e la disciplina come ai miei tempi. Tolleranza zero! Sotto zero, anzi! Tu capio? Finisce che io non trombo più questa storia della razza piave, che le padane devono trombare solo. Non mischiare le razze, Ma scusa. Abbiamo il piacere di avere con noi, l'avremo spesso, il sindaco Gentilini allo sfogatoio.